Tutta sfolgorante la vetrina, piena di dall'occhio e profumi, entra con la mamma la bambina, tra lo sfolgorio di quei lumi, comandi signora, cipria, colonia e cottini. Mamma, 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 bambina, mentre ho i miei amici con i balocchi, per la tua piccolina non compri mai i balocchi, mamma, tu compri soltanto i profumi per te.